Buongiorno a tutti, questa meravigliosa giornata di sole ha accolto il nostro arrivo qui a Piazza Unità d'Italia a Trieste, dove domani ci sarà la grandissima giornata dedicata a Papa Francesco, che viene qui nella nostra regione, e io sono in presenza del designer internazionale Stefano Borella, che ha realizzato il trono papale, la seduta che utilizzerà il Santo Padre, ma anche le sedute dei celebranti, quindi sono 5 sedute, il trono papale e le sedute per i celebranti. Noi ci troviamo qui e siamo proprio qui dove stanno costruendo il palco, siamo nel backstage, che così è preludio di questa bellissima iniziativa, perché siamo venuti a portarle di persona. Nel pomeriggio le posizioneremo, nel frattempo ci godiamo così questa splendida giornata di sole in questa meravigliosa città. E io approfitto, perché ho avuto il piacere e l'onore di poter condividere direttamente con Stefano questo momento bellissimo, quindi dalla nascita di un'idea, vero Stefano, di cui poi ce ne parlerai, al fatto di poterla comunicare, trasmettere alla Diocesi di Trieste, alla Santa Sede, ai tecnici, a tutti coloro che poi dovevano valutare se questa era un'idea veramente così bella per poter essere accettata, questo progetto, e questo è successo. Allora, Stefano, l'hai raccontato a tutta la stampa per tutta la settimana. Adesso finalmente io, che sono comunque la tua agente, rappresento la tua agenzia di comunicazione, finalmente posso farti un'intervista. E ti chiedo, l'emozione di essere qui oggi in questo posto, tu hai partecipato al carico, allo scarico delle sedute e ti ho visto molto emozionato. Certo, sì, oggi è stata una bellissima giornata che è partita proprio già questa mattina presto, dove ci siamo incontrati, siamo scesi a Trieste, siamo venuti qui e l'emozione è tanta perché trovarsi qui in questa piazza magnifica, con questo sole, con tutta questa gente che sta lavorando per accogliere Papa Francesco, mi fa sicuramente molta emozione. Ecco, io ci terrei però a dire che noi non siamo soli, siamo accompagnati dagli imprenditori che hanno sponsorizzato e sostenuto questa meravigliosa iniziativa. Mi permetto così anche di nominarveli, perché è bello parlare di questi imprenditori, di queste persone, di questi uomini che hanno deciso di sostenere questa iniziativa. E quindi io partirei dalla famiglia di Linea Fabbrica, una grandissima famiglia, un'azienda storica del Manzanese, che fra le altre cose ha anche contribuito alla realizzazione delle sedute. E poi Caligaris è un'azienda storica, Caligaris SPA, che immediatamente, quando gli abbiamo fatto la proposta, abbiamo detto: noi facciamo questo, volete esserci? Sì, noi vogliamo esserci. Stessa cosa Fornasari, già altra azienda storica importante, come pure Potocco. E poi sempre per la realizzazione ha fatto un ottimo lavoro l'azienda Cogiola Minini di Cassacco. E poi abbiamo Ideando Pubblicità, che ha fatto un wrapping che è una cosa spettacolare, cioè questa sedia è bellissima, però dà quel tocco di luce che veramente farà un effetto che vedrete meraviglioso. E poi Citafiera, perché anche Antonio Maria Bardelli con la sua attività ha voluto essere presente in questa bellissima iniziativa. Ovviamente la mia società, l'agenzia di comunicazione Marketing City Advertising, che collabora con l'Atelier Borella. Fra l'altro mi fregio di potervi dire che il designer Stefano Borella è anche il nostro direttore artistico di City Advertising, quindi è una collaborazione a tutto campo che poi produce anche queste cose bellissime. Noi lavoriamo su altri settori, però da quando ci occupiamo con lui della sua arte è una soddisfazione in più, perché è un settore che non avevamo mai, non ci eravamo mai occupati, non avevamo mai esplorato, ma è veramente molto molto bello. Allora, torniamo sul motivo per cui noi siamo qui. Allora, noi siamo venuti per un motivo specifico, anche perché oltre a realizzare le sedie, le sedute, bisogna poi anche Posizionare. posizionarle. Sì, per cui stamattina siamo arrivati e grazie all'intervento del signor Luca che ci ha portato proprio fisicamente le sedie, le abbiamo messe in un hangar per un pochino, in attesa poi che quando il palco sarà terminato le collocheremo al loro posto. Come volevo dire una parentesi di prima, sì, appunto che c'è una concertazione di tante persone che si sono messe a disposizione per realizzare questo progetto
e ho visto che da subito tutti sono rimasti molto felici di poter partecipare a questo dono che è stato fatto proprio con il cuore da tutti noi. Oh, una cosa molto bella fra le altre cose, noi abbiamo parlato adesso del settore imprenditoria, però abbiamo anche il settore della finanza, perché la Federazione Banche di Credito Cooperativo ha partecipato in gran batteria proprio con la federazione, che racchiude ben 8 istituti di credito, e quindi voglio dire una cosa molto grande, molto bella, che ci ha anche emozionati, perché comunque veramente una bella collaborazione, Stefano, però ce l'aspettavamo? Secondo me sì. Sì, anche sì, perché per Papa Francesco è dovuto. Poi questa regione qui lo accoglierà con tanto amore, perché ci teniamo ad accoglierlo con il cuore. E adesso noi ci sposteremo, perché lasciamo spazio a tutti i tecnici e al personale che sta lavorando per allestire il palco, ci spostiamo in un altro posto meraviglioso di Trieste, perché vogliamo raccontarvi qualche altro aneddoto molto bello e molto emozionante, vero Stefano? Va bene? A dopo. Allora, vi avevamo promesso una location incantevole e location incantevole sia. Siamo sulle rive di Trieste, alle nostre spalle la meravigliosa città che domani accoglierà il nostro Papa Francesco. Io sono in compagnia del designer Stefano Borella. Stefano, raccontaci come ti è nata l'idea di fare il trono papale, di fare una sedia per il Santo Padre. Nel frattempo noi ci incamminiamo perché vogliamo anche regalarvi queste chicche da Trieste, alle nostre spalle la città. Questo progetto è nato molto tempo fa perché ci tenevo veramente tanto a fare un dono a Papa Francesco, un dono che nasce dall'ascolto delle sue parole e dal modo in cui lui si pone nei confronti del mondo, delle persone e delle questioni poi molto importanti che sono quelle della pace, dell'altruismo, dell'amore. Papa Francesco l'ho visto sempre come una persona molto, molto limpida, molto trasparente, e questo mi ha proprio ispirato nel progetto. Mi sono domandato cosa potrei fare per fare qualcosa che assomigli a quello che è lo spirito di Papa Francesco, e da lì mi è venuta l'idea appunto di creare questa poltrona, questo trono realizzato con il plexi. Plexi, che è un materiale trasparente, molto simile al vetro, però ovviamente molto più resistente, che trasmette questo senso di purezza e di trasparenza. Non a caso l'opera si chiama La trasparenza divina. Trasparenza divina. E mi viene in mente un aneddoto che lega un po' il nostro lavoro a questo progetto e a quest'opera, perché ovviamente per poterla realizzare dovevamo avere gli ok e il beneplacito della diocesi di Trieste, che ringraziamo perché sono stati gentilissimi e molto collaborativi, e naturalmente della Santa Sede, che ha apprezzato tantissimo questo gesto. Ovviamente doveva arrivare, dopo aver visto il progetto, aver valutato, avendoci date 2 dritte su come doveva essere realizzata la seduta, doveva arrivare l'ok della Santa Sede. E quando è arrivato? È arrivato in un momento molto particolare della nostra vita, perché noi siamo stati chiamati ad Assisi perché ci hanno insigniti del premio per costruttori di pace, e proprio mentre stavamo salendo per raggiungere la basilica mi è arrivato il messaggio dalla Santa Sede dicendo: abbiamo dato l'ok per procedere con la realizzazione del vostro progetto. Sì, è stata per noi una grandissima sorpresa in un luogo che proprio parla di Francesco e parla anche di un santo che il Santo Padre ama moltissimo per la sua semplicità e per la sua voglia sempre di aiutare gli altri. Assisi, città della pace, culla della pace e culla francescana. Quindi voglio dire, vero Stefano, si sono un po' così, connubi perfetti, nella vita nulla avviene per caso. Io direi che noi adesso dobbiamo andare a seguire proprio il posizionamento delle sedute, per cui facciamo una breve pausa e poi vi faremo vedere proprio quello che succede sul palco che viene allestito per la giornata di domani. Seguiteci.